Ci sarà un posto, no? Che posto? Beh, dove succedono le cose. E comizi le manifestazioni. Tutto. Boh. Aspetta, aspetta. Eeeh, sentite. Eccoli! Eccoli! Vittoria! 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 Eh, ho un fiore, lo vuoi? Vittoria! Vittoria! Eeeh, ho un fiore! Eeeh, ho un fiore! E dove andate? Allo stadio. C'è una manifestazione? No, c'è il Grand Derby! Vittoria! Ma come? La partita? Vittoria! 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 Vittoria!